Si scrive per fare di questa vita una corsa luminosa, si vive per fare di questa pagina una voce. In questi versi di Vanna Carlucci risiede una forte dichiarazione di poetica che sancisce un intreccio dialettico tra l'arte, nel suo caso la scrittura, e la vita. Esse appaiono non solo come la reciproca ragione fondante, ma si generano a vicenda. È la parola a mettere in moto la vita, ovvero a dare l'attacco per correre al cervo con cui altrove ha identificato il tempo. E a sua volta la vita fa nascere la scrittura, dando alla pagina una voce. Qui si profilano inoltre due dicotomie essenziali nella produzione dell'autrice: da un lato la luce e il buio, dall'altro il silenzio e il suo opposto, sia esso suono, grido, voce, parola pronunciata o scritta. La ricorrente contrapposizione tra luce e oscurità occupa peraltro un posto di rilievo nel suo manifesto, che chiama i poeti ad ardere come piccole fiammelle nel buio. Nello stesso scritto, consultabile online, l'autrice parla di voci perennemente in esilio, in uno spazio fuori dal tempo. E in effetti ogni coordinata spazio-temporale viene meno nei suoi versi, che si disancorano da qualsiasi realtà concreta, riconoscibile, localizzabile, salvo alcune scarne ambientazioni, come la camera da letto avvolta nell'oscurità, in cui sono possibili incontri intimi e un più stretto contatto con il proprio inconscio. Nella poesia di Vanna Carlucci, l'io è un linguaggio corpo, come scrive Tiziana Ceraroscoe nella prefazione alla sua opera prima, assillato da una costante aspirazione a rigenerarsi, aprendosi e fondendosi con ciò che è altro da sé. Sempre Ceraroscoe propone la definizione di libro di gestazione, gestazione culminante in un parto che, come qualsiasi altro in senso concreto, avviene con modalità violente. Qui, di volta in volta, come squarcio, ferita, come uno spalancarsi o disgregarsi del corpo. Ceraroscoe parla di disordine fisiologico, o come un cadere, un precipitare. Nella sua nota ad alcuni inediti dell'autrice, Mario Famularo sottolinea il dinamismo che caratterizza questa poesia. C'è infatti un'insistenza sulla corsa. Le gambe sono diventate lance al galoppo e si privilegiano voci verbali sotto il segno dell'azione, dell'energia. Tagliare, divaricare, scavare, divellere. Il sangue scorre copioso, in particolare nei versi, che il rosso ceda sulla pagina e in questo spargimento di sangue nelle dita si profila un'identità tra la scrittura e il corpo, come se il rosso dell'inchiostro e del sangue coincidessero. La vita ci costringe a battere i pugni, sfondare muri, spezzare silenzi, scrive del resto l'autrice nel già citato manifesto. E se la sua poesia è una poesia di gestazione, più focalizzata, a mio parere, sul momento traumatico del parto del linguaggio corpo, è inevitabile che sia testimone di uno sforzo continuo che esprima una tensione generativa. Scrive Rilke nelle lettere a un giovane poeta. Tutto è portare a termine e poi generare, lasciar compiersi ogni impressione e ogni germe d'un sentimento dentro di sé, nel buio, nell'indicibile, nell'inconscio irraggiungibile alla propria ragione, e attendere con profonda umiltà e pazienza l'ora del parto d'una nuova chiarezza. Questo solo si chiama vivere da artista, nel comprendere come nel creare. Parole che si adattano perfettamente al lavoro di Vanna Carlucci. Creatura è peraltro la parola scelta come chiusa di un componimento, come se si trattasse di una conclusione, un risultato, un compimento, la nascita che è appunto creazione. La creatura è termine e fine dello sforzo, di tutto ciò che accade nei versi che la precedono. Il volume Involucri, Lieto Colle 2016, vede come protagonista un corpo che potrebbe essere inteso in astratto come essere vivente, creatura appunto, data la molteplicità di riferimenti al regno vegetale e animale. Il primo, nel suo scandire il tempo e le stagioni, emblema del dualismo tra radicamento e dispersione, radici, tronco, foglie. Il secondo, come richiamo al nostro lato selvatico, alla naturale bestialità del nascere e artigliarsi, con le parole, peraltro, qui alla vita.
Per avvenire, ogni nascita richiede il superamento di un varco, lo sfondamento di un involucro, che coincide con la pelle morta che cade della risurrezione del corpo e, in ultima analisi, con lo stesso corpo fisico. Un buio in scomposizione prova a mettersi a fuoco prima di una reale venuta al mondo, scrive Carlucci in un suo testo inedito, e nel libro appare sempre più chiaro come la venuta coincida con la veduta, un'identificazione questa già proposta in uno degli articoli firmati dall'autrice che, oltre a scrivere poesia, è fotografa e critica cinematografica. È lo sguardo, quello che in una poesia diventa l'occhio del ventre, che rende possibile lo sfondamento dell'involucro. Il corpo si è aperto nel terremoto degli occhi, si legge altrove, mentre i versi, incurvarsi del giorno, alla curva dell'occhio esposta, al taglio della luce che si dilata, non possono non far pensare all'occhio tagliato di Un chien andalou, il film di Buñuel e Dalí, alle cui visioni potremmo apparentare questa scrittura visionaria e surreale. E se la visione si scontra sempre con l'ineluttabile volume dei corpi umani, come scrive Didi Huberman, allora la nascita coincide con la possibilità del corpo stesso di aprirsi, spalancarsi, squarciarsi, fino a separarsi letteralmente da se stesso. Il corpo ha detto vado via, da questo corpo, ed ecco gli scheletri delle mie morti precedenti, scrive l'autrice. Vanna Carlucci è consapevole del fatto che c'è qualcosa oltre la pelle, dentro gli organi viventi, il sangue e le ossa, e del corpo, il varco da superare nel perseguimento non solo di una rinascita, ma anche di una fusione con ciò che è altro da sé. Una fusione che tradisce un anelito all'assoluto, assumendo di volta in volta toni erotici. Pendevi sulla mia lingua calda un bacio, mi riempivi colandomi addosso resine fin sotto pelle, ti ho lasciato tra le gambe il mio passo parallelo. O mistici, lingue mute del verso, un dio tornato pieno di parole, mistica della terra, palmi divaricati e stigmate piene, o addirittura si presenta come fusione di un corpo cosmo. Ne sono spia i versi, dialoghi, fiati del cosmo, riempire tasche dell'attrito dei mondi, in utero prima di ricevere il mondo, un universo addosso. È come se la creatura potesse, attraverso una lotta con l'interno e l'intorno, fondersi e infine coincidere con il tutto, a volte paradossalmente tornando al ventre materno. L'inizio del mondo, il caldo, l'universo del tuo grembo. La poesia di Vanna Carlucci è una poesia visionaria, evocatrice di scenari onirici e surreali, enigmatica e dinamica, che attinge ampiamente al lessico e allo stile fotografici e cinematografici a lei ben noti. Come scrive nel suo manifesto, è una bestia che vive nel mio sterno, alla fine morde e un verso si dipana, è un'eterna ferita che si apre, la parola è artiglio che sacrifica e scarnifica, selvatico che scava dentro e decentrandoci ci rende voci perennemente in esilio. Da tutto questo scaturiscono versi ben cesellati e ciò nonostante attraversati da tensione e energia, che rivelano grande padronanza della parola, omogeneità stilistica e tematica e pulizia formale. Il suo libro di esordio è senz'altro un progetto estremamente curato, già maturo e ambizioso. E la solitudine non è mia. C'è chi dice sia un osso, la somma del silenzio tra corpi, o il buio dietro le pareti, il labbro sprecciato dal suo passaggio. La malinconia è una pietra troppo grande da trascinare da sola, senza strapparsi la pelle, senza piegarsi alla cieca dimensione del vuoto. Se tu vuoi, aspettami. Tornerò alla luce senza passi crudeli, con il sangue della battaglia, in crosta, sul vestito, rosso vermiglio. Se questo lampo improvviso dei tuoi occhi assomigliasse a un folle sparo nella notte che sfama e rimpicciolisce i giorni assenti e ciechi nella febbre del contagio d'amore, il buio dei nostri corpi, riversi e accartocciati nell'abbraccio sordo della sera, farebbe sì che le tue dita in punta sui miei fianchi scivolassero ladri e strappassero da me il fiato incauto del sogno, una preghiera a due ossa
sillabe cadute dai nostri corpi che ci rendono bruciati, mancanti e fedeli in rogo d'ancore. I corpi, nella contusione dei cuori, sono lividi e battuti da questa caduta accelerata, l'accumulazione nervosa del battito e del nostro desiderio ormai senza parole. Tu dirai, dormi, posa la tua mano e dormi. Io dico, sono la vigilia del mio sentire. Il caffè è ancora caldo sotto la pelle, tutto intorno il silenzio della veglia. La tenda bianca non ancora scostata imita il buio e sonda il terreno della parola. Tessere un linguaggio lì dove le ciglia lavorano spostando l'aria significa cadere come un piccolo corpo ferito. Questa cosa che abito come un animale ancora caldo è un continuo sguardo interno, abito oscuro, il custode della mia voce, che è notte sotto gli occhi, archi enormemente sonori, perché casa è lì dove il vuoto diventa strumento per fiati. Non so cosa ci sia oltre questo destino che sfonda le pareti del linguaggio, la crosta caduta, la pelle morta. E mi costringe a invocare dei e uomini. Ma l'occhio si infittisce e c'è una traccia invisibile di fronte a questa prova di oscurità che trafila di luce.